Le luci si stanno spegnendo, gli ultimi scatoloni da imballare e qualche pezzo solitario in vetrina. Resta questo della storica vetreria Venini in piazza San Marco che la famiglia Damiani ha acquisito nel 2016. Eppure questa chiusura non è la prima, né probabilmente sarà l'ultima. Un colpo ancora una volta al cuore della città e di molti veneziani che ritengono Venini, come altri negozi storici che hanno dovuto abbassare le saracinesche, una fine simbolo che nasconde un problema di fondo di cui nessuno sembra preoccuparsi. Come ha in qualche modo evidenziato Claudio Vernier dell'associazione Piazza San Marco con un post su Facebook e un collage di tutte le attività della zona che hanno chiuso. Venini fa sapere attraverso un comunicato ufficiale che ha scelto di concentrare le attività direttamente nell'antico fabbricato di Murano in fondamenta vetrai, dove ha sede dal 1921 la fornace da cui escono le preziose collezioni. Ma non tutto è perduto per quanto riguarda Venezia città. L'azienda infatti sta valutando la possibilità di una nuova apertura che possa portare avanti la tradizionale presenza del marchio in laguna.